Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti, come veneziano, siamo in Canada, Fioi, siamo in pole position, non a pole position in carriera. Questo è l'anno delle pole position, Fioi dopo la gara di Monte Carlo un po' così, nel senso che è stata una gara difficile, qua voglio portare a casa i 25 punti. Vai raga, andiamo Gran Premio del Canada, siamo primi e secondi, Ferrari scatenate, vogliamo vincere tutti i costruttori anche. È una gara che possiamo fare no bene, iper bene. Una delle gare iper favorevoli, lei è una delle iper favorevoli ragazzi, sono andato, tanto Alonso supera Vettel, non va bene questo. Tanto dobbiamo cercare di scappare via, proviamoci quantomeno. Sarà difficile comunque scappare via. Però possiamo fare una gran gara. Ok. Per ora sono le McLaren e le Williams sono messe bene. Di certo che si stanno rubando punti a vicenda e questo per me è non bene di più. È manna dal cielo. Veramente l'anno della gloria eterna. Veramente abbiamo fatto un primo giro spettacolare, siamo già in fuga, non me l'aspettavo. Il Canada è una gara che amo in maniera devastante. Qua non voglio safety car o robe così, assolutamente no. Mamma mia ragazzi, è una fuga devastante. Per il momento gara perfetta. Siamo solo a 2 giri però. Buono. Non devo fare errori, però stanno battagliando dietro in maniera devastante. Mamma mia, farò rischiata. Gli ufficiali di gara hanno autorizzato l'uso del DRS disponibile da adesso. Prevista pioggia, in qualifica invece ho fatto la pole sotto il diluvio temporale per tutta la durata delle qualifiche, c'erano pozzanghere con pesciolini. Grazie porco. Quando c'è Vettel è tornato secondo. Il piccolo Seb è secondo. Vedi, se Vettel è stato comunque rallente, i Ferrari stanno volando perché Vettel è già in fuga rispetto alle McLaren, quindi la cosa positiva è che Alonso mi ha rallentato un po' Vettel, però Vettel secondo me sta recuperando. Non sarà una gara semplice, ma voglio la vittoria. Vettel è in fuga veramente, siamo primi anche nelle prestazioni ragazzi.
siamo veramente messi bene. Questo può essere l'anno giusto per i costruttori. Non riusciremo a tenerci a questi giri per molto, siamo solo un giro sopra il Lo target. so. Passa la miscela 2 al più presto. Stiamo andando bene, siamo nel corso del... siamo alla fine del 9° giro, ragazzi, stiamo veramente tranquilli, nel senso, non è che abbiamo un vantaggio incolmabile su Vettel, però abbiamo 3 secondi circa, però va bene, stiamo in pieno controllo per il momento. Abbiamo Palmer e un altro coglione che non mi ricordo, mi sembra Nasr che ha dei problemi, che stava rallentando, però se mi sembra tutto a posto. Veramente preferirei non avere la safety car, però Vettel piano piano sta un po' rosicchiando, campionato Pit sarebbe fondamentale per la costruttori che voglio vincere. Cioè, portare a casa il terzo mondiale consecutivo con la Ferrari vorrebbe dire anche provare un'altra esperienza, se ho le richieste, qua non ho più richieste. Mi piacerebbe vincere con un'altra scuderia, però ancora presto, bastano 2 o 3 ritiri e siamo fuori da tutto. Vettel sta arrivando però, vediamo come c'è la Uesa. Parliamo di Michelotto peso. Dai ragazzi, vuole su. Non male, che se Vettel non è Button, non è Alonso, nel senso la Ferrari è forte, siamo primi nelle prestazioni, quindi è chiaro che Vettel si sta avvicinando. Giro record di Valtteri, molto indietro però Valtteri si fa il giro, sembra che anche Bottas problemi per lui, e Bottas cazzo il mio rivale anche bene, mi fa piacere. Noi siamo primi dal primo giro, con una tranquillata obesa. Per il momento tutto regolare. Qua leggera sbavatura, anche un po' meno. Se cambia qualcosa ti avvisiamo. Questa gara mi sta gasando per il momento, nel senso mi piacciono le gare così. È bello arrivare fino al 35° giro in parata così. Non è prevista pioggia, quindi quei colpi di scena no, bisogna vedere quei pit. E chi consuma di più le gomme, sono già al 30% sta cosa. La sosta è prevista per il 28° giro. Speriamo bene ragazzi, speriamo. Perché sennò devo mettere le super soft, non le ultra se vado prima. Ti consigliamo di passare al mix 2, carburante. Ho fatto un brutto errore veneziano qua. Veramente pessimo, infatti Vettel si avvicina tantissimo adesso. Seb c'è, Fioi, Seb c'è. Però dopo il nulla. Vettel non vince da una vita poi mi sembra, Ok, carburante siamo messi meglio. Intanto attenzione, Vettel già ai box. Cambia strategia Seb. Seb vuole superarmi. Sì, Seb se o ha problemi, ma non credo proprio, o vuole inchiappettarmi con la sosta in più, vuole fare una sosta in più.
Adesso vediamo che... Non me l'aspettavo questa, non me l'aspettavo. Non me l'aspettavo. Adesso abbiamo Button dietro una due McLaren, stanno andando bene le McLaren quest'oggi, Una Bottas che è al secondo e bello indietro. Che Hamilton non si vede. Crisi nera per Gigi. Si va ai box, ma va che Vettel ai box! Non ci credo! Non ci voglio credere! Che errore di Vettel! Ma era chiaro che doveva tornare ai box perché non poteva tenere l'ultra soft, ma andare ai box nello stesso mio giro. Mamma mia l'errore di Seb. Mamma che errore di Seb. Seb, se ci giochiamo la doppietta, coglione, Dio santo. E adesso dobbiamo capire se abbiamo perso, possiamo recuperare da quelli davanti. Ho fatto i box un giro prima del previsto perché non ce la facevo più. Non ci voglio credere. Ciao Seb, ciao. Che pirlotto Seb. Il pirlotto di Barivecchia, Seb. C'è il talento di Barivecchia Cassano e il pirlotto di Barivecchia. C'è costata la doppietta. No. Non ci voleva proprio questo. Doppietta sfumata, adesso vediamo se riesco a tornare primo. Gigi è quarto comunque, Gigione Hamilton. Secondo, due miscere. Il vantaggio se non riesco a recuperare da Hamilton è grave nella seconda parte, però può anche essere che magari queste gomme vanno di merda, cioè non è detto. Dai, ma spacca tutto, ma spacca tutto. Non mi aspettavo proprio la cazzata di Vettel. Vettel un pirlone proprio. Adesso vediamo se gli altri devono andare ai box, spero di sì perché Button in testa comunque. McLaren ci sono ragazzi. Io non riesco a recuperare su Hamilton, però ho due mescole di vantaggio. Questo mi sta spaventando. Non capisco perché dopo l'inizio super ho molti problemi adesso. Come è cambiata la gara nella seconda parte. Puttana miseria. La gara è completamente cambiata. Non riesco a prendere Gigi. Signori, non riesco a prelevare Gigi. Record di Seb. Si è ritirato Verstappen. Niente, buttata via la gara così, non capisco dove l'ho persa. Qualcosa, quel quadra non cosa, ma non capisco cosa, però. Ho convinto nel pit stop degli altri, non capisco come cazzo hanno fatto. Guarda, veramente scioccato. Dopo che riesca a prendere Hamilton, lui con le soffie o con le ultra è un mistero. Seconda parte di gara disastrosa proprio. Vabbè. È andata così, addirittura fuori dal podio, quello che mi risulta strano. Con Vettel ha fatto la cagata. Gara andata. Che sta prendendo, ma veramente un disastro, Una parte da pro, una seconda parte da coglione. Da pro sempre che non i limiti. Niente da fare ragazzi. Cioè Hamilton con le soft, io con le ultra.
Oddio, attenzione, addirittura Vettel mi supera. Attenzione, bandiere gialle intanto. Siamo di nuovo in gara. Oddio, Vettel, ma vaffanculo Vettel. Cioè, non siamo neanche toccati comunque. Vettel testa coda. Non ci siamo neanche sfiorati, quindi me ne sbatto altamente così. Voglio, gli ultimi giri stanno diventando una comica. Vettel perde anche altri punti. Per poco non so, vabbè, Hülkenberg squalificato in tempo. No, vabbè, niente, purtroppo Vettel ha perso una franca centrana punti adesso. Non ci siamo toccati, ma testa coda per Vettel. Probabilmente ha provato un azzardo nel sorpasso. Io ho fatto la mia traiettoria, non l'ho mai cambiata, quindi sinceramente cazzi tuoi, vecchio mio. Il problema è che prendiamo punti nella costruttoria, la cosa mi sta talmente sui coglioni. Io addirittura ho perso il podio. Cioè, il primo posto poteva anche starci magari. Dura perdere il podio da primo tranquillissimo. Altri problemi. Tutto negli ultimi giri, raga. Incredibile. Incredibile non riuscire a prendere Hamilton con due miscele diventate. It's incredible. Ai ai. Quanto manca oggi? Ho i coglioni, so che sto commentando poco ragazzi, ma i coglioni girati. Tra le cagate di Ferrari, tra io che ho perso tutte queste posizioni veramente non capisco come, cioè sono veramente in depressione. Posto amarissimo in Canada, amarissimo. Un quinto posto senza un senso logico, come si suol dire. Adesso l'unica cosa che possiamo fare è solo finire quinti e basta. Vettel mi sembra settimo comunque, dai. Per fortuna non è stato questa cosa importante. Poi è stato da solo, ma vince Button, complimenti a Button, vincono piloti diversi, questo è buono per me. Hamilton mi rosicchia pochissimo e Bottas non lo so. Ok. Beh, è un risultato deludente, ma ci rifaremo nel prossimo Gran Premio. Ma cagare il coglione. Bella adrenalina cala dopo un altro Gran Premio. Rosberg e Alonso, grande McLaren. Dopo questa gara diamo un'occhiata alla classifica del Vettel Mondiale l'ottavo. Piloti. Primi siamo a meno 18, dai, più 18 sta recuperando la concorrenza. Hamilton indietro comunque. Costruttori sempre primi ma solo meno 13. Raga, un saluto da Ocumendoni. Ve ne siamo.